Elogio della follia Parla la follia Qualsiasi cosa dicano di me i mortali Non ignoro infatti quanto la follia sia portata per bocca anche dai più folli Tuttavia ecco qui la prova decisiva che io, io sola dico Ho il dono di rallegrare gli dèi e gli uomini Non appena mi sono presentata per parlare a questa affollatissima assemblea Di colpo tutti i volti si sono illuminati di non so quale insolita hilarità D'improvviso le vostre fronti si sono spianate E mi avete applaudito con una risata così lieta e amichevole Che tutti voi qui presenti da qualunque parte mi giri Mi sembrate ebri del nettare misto a nepente degli dèi d'Omero Mentre prima sedevate cupi e ansiosi come se foste tornati allora dall'antro di trofonio Appena mi avete notata avete cambiato subito faccia Come di solito avviene quando il primo sole mostra alla terra il suo aureo splendore O quando dopo un crudo inverno all'inizio della primavera Spirano i dolci venti di fabonio e tutte le cose mutando di colpo aspetto Assumono nuovi colori e tornano a vivere visibilmente un'altra giovinezza Così col mio solo presentarmi sono riuscita a ottenere subito quello che oratori Peraltro in signi ottengono a stento con lunga e lungamente meditata orazione Perché poi io sia venuta qui oggi e vestita in modo così strano Lo saprete fra poco Purché non vi annoi porgere orecchio alle mie parole Non quell'orecchio certo che riservate agli oratori sacri Ma quello che porgete ai ciarlatani in piazza, ai buffoni, ai pazzerelli Quell'orecchio che il famoso mi da un tempo dedicò alle parole di Pan Mi è venuta infatti voglia di incarnare con voi per un po' il personaggio del sofista Non di quei sofisti beninteso che oggi riempiono la testa dei ragazzi di capziose sciocchezze Addestrandoli a risse verbali senza fine, degne di donne pettegole Io imiterò quegli antichi che per evitare l'impopolare appellativo di sapienti Preferirono essere chiamati sofisti Il loro proposito era di celebrare con encomi gli dèi e gli eroi Ascolterete dunque un elogio E non di Ercole o di Solone Ma il mio, l'elogio della follia Certamente io non faccio alcun conto di quei sapientoni Che vanno blaterando dell'estrema dissenatezza e tracotanza di chi si loda da sé Sia pure folle quanto vogliono Dovranno riconoscerne la coerenza Che cosa c'è infatti di più coerente della follia che canta le proprie lodi? Chi meglio di me potrebbe descrivermi A meno che non si dia al caso Che a qualcuno io sia più nota che a me stessa? D'altra parte io trovo questo sistema più modesto e non di poco Di quello adottato dalla massa dei grandi e dei sapienti Costoro di solito per una falsa modestia Subornano qualche retore adulatore o un poeta dedito al vaniloquio E lo pagano per sentirlo cantare le proprie lodi E cioè un sacco di bugie Così il nostro fiore di pudicizia Drizza le penne come un pavone Alza la cresta Mentre lo sfacciato adulatore lo va paragonando Lui che è un povero uomo Agli dei E lo propone quale modello assoluto di virtù Lui che da quel modello sa di essere lontanissimo Insomma Veste la cornacchia con le penne altrui Fa diventare bianco l'etiope E di una mosca fa un elefante Io invece Seguo quel vecchio detto popolare Secondo il quale Chi non trova un altro che lo lodi Fa bene a lodarsi da sé Ora Tuttavia devo esprimere la mia meraviglia Per l'ingratitudine O come dire Per l'indifferenza dei mortali Tutti mi fanno la corte E riconoscono di buon grado i miei benefici Eppure in tanti secoli Non si è trovato nessuno Che desse voce alla gratitudine Con un discorso in lode della follia Mentre non è mancato Chi con lodi elaborate ed acconce E con grande spreco di olio e di sonno Ha tessuto L'elogio di busiride Di falaride Della febbre quartana Delle mosche della calvizie E di altri flagelli del genere Da me ascolterete Un discorso estemporaneo E non elaborato Ma tanto più vero Non vorrei però Che lo riteneste composto Per farvi vedere Quanto sono brava Come usa il branco dei retori Costoro come sapete Di un'orazione Su cui hanno sudato Trenta lunghi anni E qualche volta L'ha fatta un altro Giurano che l'hanno buttata giù E magari dettata in tre giorni Quasi per svago A me invece È sempre piaciuto moltissimo Dire tutto quello Che mi salta in mente Nessuno perciò Si aspetti da me Che secondo il costume Di codesti oratori Da strapazzo Definisca la mia essenza E tantomeno Che la distingua Analizzandola Sono infatti cose Di malaugurio Sia porre dei confini A colei Il cui potere è sconfinato Sia introdurre Delle divisioni In lei Il cui culto È oggetto Di così universale consenso D'altra parte Perché una definizione Che sarebbe quasi Un'ombra È un'immagine Quando potete vedermi Con i vostri occhi Sono come mi vedete Quella autentica Dispensatrice Di beni Che i latini Chiamano stultizia E i greci Moria Che bisogno c'era Di dirvi tutto questo Come se il mio volto Non bastasse Come dice la gente A mostrare Chi sono Come se Pretendendo qualcuno Che io sia Minerva Sofia Non bastasse A smentirlo Il mio sguardo Che senza bisogno Di parole È lo specchio Più schietto Dell'animo Da me È lontano Ogni trucco Non simulo In volto Una cosa Mentre ne è un'altra Nel cuore Sotto ogni rispetto Sono a tal punto Inconfondibile Che non possono Tenermi nascosta Nemmeno quelli Che si arrogano La maschera E il titolo Della saggezza E se ne vanno In giro Come scimmie Ammantate di porpora O come asini Vestiti Della pelle Del leone Eppure Per accorti Che siano Nel fingere Le orecchie di Mida Spuntando fuori Da qualche parte Li tradiscono Ingrati Per Ercole Sono anche quelli Che Appartenendo in pieno Alla mia parte Si vergognano A tal segno Di fronte Alla gente Del mio nome Che lo attribuiscono Genericamente Agli altri Come un grave Insulto Essendo in realtà Costoro pazzi Da legare Proprio Quando vogliono Sembrare sapienti Come talete Potremmo Senz'altro Chiamarli a buon diritto Morosofi Anche in questo Infatti Intendo imitare I retori Del nostro tempo Che si credono Proprio degli dèi Si A mode Le sanguisughe Mostrano due lingue E considerano Una grande impresa Inserire nel discorso latino Come in un intarsio Qualche paroletta greca Che magari Era proprio fuori posto Se poi Fanno loro difetto Termini esotici Tirano fuori Da pergamene Ammuffite Quattro Cinque termini Arcaici Con cui rendere Oscuro Il testo Al lettore Così Chi riesce A capire È più soddisfatto Di sé E chi non capisce Ammira tanto di più Quanto meno capisce Tra gli eletti Piaceri Dei nostri Contemporanei Infatti C'è anche questo Esaltare tanto di più Una cosa Quanto più Estraniera I più ambiziosi Ridono e applaudono E come gli asini Muovono le orecchie Dando a intendere Agli altri Di avere capito tutto È proprio così Ritorno all'argomento Il mio nome Lo sapete Miei cari Quale attributo Aggiungerò Quale Se non arcifolli Con quale altro Più nobile Appellativo Potrebbe la dea Follì a chiamare I suoi iniziati Ma poiché Non a molti Sono ugualmente Noti I miei maggiori Con l'aiuto Delle muse Tenterò di parlarne Non il caos Né l'orco Né Saturno Né Giappeto Né alcun altro Di questi dèi Decrepiti E fuori moda Fu mio padre Ma Pluto Lui solo Il dio Della ricchezza Padre degli uomini E degli dèi Con buona pace Di esiodo Di Omero E dello stesso Giove Un suo cenno Ora come sempre Mette sotto sopra Cielo e terra Il suo arbitrio Decide Della guerra E della pace Degli imperi Dei consigli Dei giudizi Dei comizi Dei matrimoni Dei trattati Delle alleanze Delle leggi Delle arti Delle cose scherzose E di quelle serie Da lui Dipendono tutti Gli affari Pubblici E privati Degli uomini Senza il suo aiuto Tutta la folla Degli dèi Dei poeti E oserò dire Perfino Le stesse divinità Maggiori O non esisterebbero O vivacchierebbero Alla meglio Di briciole Chi incorre Nella sua ira Neppure pallade Potrebbe aiutarlo Chi invece Negò del favore Potrebbe trarre In catene Lo stesso Giove Col suo fulmine Di tale padre Io mi glorio E questo padre Non mi generò Dal suo cervello Come Giove La fosca E crudele pallade Ma dalla ninfa Neotete La giovinezza Di tutte La più graziosa E lieta E non mi generò Nell'uggioso Vincolo del matrimonio In cui nacque Il famoso Fabbro Zoppo Ma Ed è molto più dolce In un amplesso D'amore Come dice Il nostro Omero Ne a scanso Di equivoci Mi generò Quel Pluto Di Aristofane Già mezzo morto E già cieco Ma quello In pieno vigore Fervente Di giovinezza E non solo Di giovinezza Ebbro soprattutto Di schiettonettere Che aveva generosamente Bevuto al banchetto Degli dèi Se poi Volete anche Sapere Dove sono nata Visto che oggi Nel valutare Il grado di nobiltà Attribuiscono La massima importanza Al luogo Dove si sono messi fuori I primi vagiti Ebbene Ebbene Io non sono nata Nell'errante Delo Non tra i flutti Del mare Non in grotte profonde Ma proprio Nelle isole Fortunate Dove tutto cresce Senza seme Né aratro Là non esiste Fatica Vecchiaia Malattie Nei campi Non a sfodeli Malba Squilla Lupini Ofave E simili piante Da poco Da ogni parte Ti accarezzano Gli occhi E il naso Moli Panacea Nepente Maggiorana Ambrosia Loto Rose Viole Giacinti I giardini Dadone Nata fra queste delizie Non ho cominciato La vita nel pianto Subito Ho sorriso Dolcemente A mia madre Al sommo figlio Di Crono Non invidio La capretta Nutrice Ad allattarmi Con le loro Mammelle Sono state due Graziosissime Ninfe Mete Lebrezza Figlia di Bacco E Apedia L'ignoranza Figlia di Pan Le vedete qui con me Nel gruppo di tutte le altre mie compagne E seguaci Delle quali Se per Ercole Vorrete sapere i nomi Da me li sentirete solo in greco Quella che vedete con le sopracciglia Inarcate È senz'altro Filautia Quella che sembra ridere con gli occhi E che batte le mani E con la CIA Quella mezza addormentata E vinta dal sonno Si chiama Lete Quella appoggiata sui gomiti E con le mani intrecciate Si chiama Misoponia L'altra cinta da un certo di rose E tutta cosparsa di profumi E donè Anoia questa Dai mobili sguardi lascivi Quella dalla pelle splendente Dal corpo rigoglioso Si chiama Truffè Tra le fanciulle Potete vedere anche due dei Como e Ipno Il dio del sonno profondo Col fedele aiuto di questa mia corte Io signoreggio su tutte le cose E sono sovrana degli stessi sovrani Vi ho detto origine Educazione Compagni Ora Perché a qualcuno Non paia senza fondamento La mia pretesa Al titolo di idea Drizzate le orecchie E ascoltate di quanta utilità Io sia agli dei E agli uomini E quanto si estenda Dal mio potere Se infatti Non senza saggezza Qualcuno ha scritto Che essere un dio Proprio questo Significa Giovare ai mortali Se a buon diritto Sono stati accolti Nel consesso Degli dei Coloro ai quali I mortali debbono Il vino Il grano E simili beni Perché io Non dovrei A buon diritto Essere ritenuta E proclamata L'alfa degli dei Dal momento che Io Io sola Sono a tutti Prodica di È tutto